Il mio nome non ha importanza Tanto la maggior parte delle volte la gente non se lo ricorda Altre volte io stessa me lo cambio Perciò lasciamo stare il mio nome Va bene? Mi potreste definire anche Fuggiasca Però non è esatto Perché molto spesso noi corriamo in un posto E allo stesso tempo ne fuggiamo Corriamo verso un amico Che accetti e ascolti Senza giudicarci quando sbagliamo Mi deve essere permesso di sbagliare Altrimenti Come imparo Quando fatichi così tanto per essere la principessina di papà e mamma E la loro gioia Certe volte vorresti metterti a urlare che ti lasciano stare E poi urli E nessuno ti sente E vuoi trovare un posto dove tu possa essere te stessa Dove puoi avere paura O essere confusa O essere confusa Scocciata O solo tranquilla Dove puoi essere semplicemente tu E va bene Perché vuoi che loro amino te E la vera parte di te Ecco perché il mio nome non importa Perché finché voi non la merete neanche io Maria Elena Matteucci Porto monologo tratto da Pain Grazie a tutti Grazie a tutti